C'è arriva... è arrivata Zophia! Zophia alla porta! Zophia alla porta! Da, e si vedono a usare! Oh! Vai, vai, vai Capkan vai, veloce! C'è iban a qui? ha rotto da palestra c'è anche bano a destra dentro il bagno dentro il bagno non può uscire non può muoversi non può uscire c'è chiuso ce n'è uno zitti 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 4 e 20 complimenti è vero quanto cazzo è forte è qui sotto è qui dentro a destra dentro a destra dentro a destra è qua lo sto sfruttando dietro dietro volete continuare con noi uno è qua è l'andata nooo è qua è qua no raga però porca troia è qua è qua bella dov'è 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 aspetta aspetta occhio da dietro invece è clever jack stai attento eccolo stiamo attenti no un altro è morto raga un altro è morto cazzo c4 ok vieni qua capca vieni qua capca da cazzo è andato sto capca di merda ah eccoti qua vaffanculo asp4 last operator standing stai volete si l'ai vieni qua l'ai var l'ai oh shot mo monami il botone è sopra eh lo sappiamo che sfighe di merda che posso avere che posso avere ma non mi ha preso nemmeno in testa mi ha preso nemmeno mi ha preso nemmeno ma che esce il blitz a terra rica eh eh speedy speedy stai riempi qua e tu fai blitz a 50 di vita oddio sempre la dalla botola dalla botola quale botola rica ecco la che dove mi sento io lo so 15 second è la è la non entra dietro a sinistra dietro sax non entra com'è la non entra c'è la destra sax si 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 i i i i i Dietro i... dietro il bancone Da vista Bella! Grande! Oh, è entrato le armi Calestro Il Reptile, guarda che muore se... Ragazzi, senti un secondo, senti un secondo Oh, vabbè Assurdo Lo sparito se non muore Mira, mira, mira È in tunnel, ha stunnato e mi ha ucciso Vabbè Qui a destra, mondo Lo stunnato mi ha ucciso C'è una Jager qui Oh, perfetto, ho ucciso Frost Mi ho presentato il staff Ha uno di... Ha uno di vita Ha uno di vita Ha uno di vita, Saks Ha uno di vita all'interno Senta trovare, Saks Ha uno di vita Ha uno di vita Ha uno di vita Cosa? Ah, ok Ah ok Saks Ha un po' di... No, dai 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 Dai... Ammazzala, Saks Ammazzala Ammazzala No, ammazzala, ammazzala Ammazzala Dai, è umiliante È umiliante Quasi preso il troster Non c'è un leggero Quattro uno Sicuro? Un leggero Guarda dalla fila One up all remaining È da me È da me Io barrico Oh no, mi sta che è tornato su Oh, è tornato su È da qui, da qui Adesso muore, saxe Jack No vabbè È cazzo, te l'ho pingato cinque volte No Scendi le scale Scendi le scale Scendi lentamente, lentamente, lentamente Perché questo è forte È in botola È qua, è qua È nel corridoio è nel corridoio vai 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 Oddio Oddio Noi, noi, noi Carmine, in alto a destra c'è una... no, no, guarda lì, guarda lì Ci pensa... Oh, c'è Noi, c'è Noi, no, guarda lì A ver qui io mori sempre